I nostri ospiti di Made in Sud e parlando di ospiti non posso non presentare adesso in questo momento un ospite musicale davvero eccezionale un vero Made in Sud, il mio punto di riferimento, signori James Siamese Maestro, questo che sound è? Un sound dalla sciecca In che senso? Dopo il grande concerto con il grande Pino Daniele, volevo sapere cosa l'ha spinta a tornare con Pino? La voglia di rivivere le magie di un tempo, la voglia di riformare il gruppo Napoli Centrale, la voglia di... Maestro, non è possibile che lei pensa solamente ai soldi Mardefalli ma automaticamente sono importante una cosa, per esempio i film Ah, e tra le donne i soldi la cosa più importante? I soldi, sono come dei poveri film Lei ha girato il mondo, lei è veramente un idolo, mi vuole trovare qualche curiosità, mi vuole raccontare un aneddoto Faltanielo Eh, un aneddoto Faltanielo, allora, stiamo andando la stessa, siamo andando a mano, come fai, andando a roma E stiamo andando a mano, io, Pino Daniele, tutti i bischi, tutti i miei sposi, no? E' un certo punto mi sono andato, ragazzi, ragazzi, ragazzi Ma mi stai grippando il motore, invece no, capito? Non camminavo normalmente, ragazzi, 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 stai scazzando? No, niente, invece, è l'enza la fidabile che erano i tuoi cofini, capito? Ma come? Ma come? Nel cofo, ma non si fa il cofo Ehi, fatti un staccone, capito? Chiedi solo tutta la cammarocoppe, che mole, capito? Fussi pure sul palco, non c'è la fastidia, capito? No, maestro, non si fa C'è un coltoblocco, Fani, ma c'è la sonnale, capito? Facciamo una sonnale, andiamo una cosa di sonno No, adesso, adesso non c'è nulla Facciate la colletta, tocca, cacciate la cosa di sonno, la masturano Non si fa Cacciate i sonno Stasera sono venuti a capo a fare un concetto, tu li sei pronta? Vai, gioiamo al Russo, vai, torna il cerco Vai più, ma gemmi se non c'è sta Si gemmi su un vento per cinque minuti No, non manca la legge No, adesso, non spi Ma teniamo un concetto in torriona Ma no Pino, adesso, andate sotto, Pino Aspetti, aspetti